L'incendio causa il fatto che tutto è compromesso Per esempio anche una piccola pioggia può bloccare strada C'è questo po' d'acqua che ha fatto, ha nominato il suo sangue Eh sì, vuol dire, dove tutta la fanghina Votoscala? Sì, no, secondo me Se fosse possibile I can believe, I can imagine Sì, sì, sono sorprendente Sì, proprio come si è perdita Un po' di più Un po' di più Sì, questo è un po' di più Sì, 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 è un po' di più È un po' di più È un po' di più Sì, è un po' di più